Da San Nicola alla strada Caserta Eccolo qui Con frammenti d'amore Eccolo che arriva in bersagliera Eccolo che arriva in bersagliera Di corsa, complimenti Questa bellissima poesia Buonasera A volte gli amori vengono Prossimamente interrutti da cause Ma l'amore, quello vero Sfida anche le regole dell'amore E quell'interruzione è solo temporale E quello spazio temporale Vissuto come attesa Fin quando lui si incontrerà a memoria E restare nel passaggio Frammenti da nuovi coperti di ocluso In malva e insicura Rincorso il sole La luna è in casa Ed osserva la luce Due correte Due buoni che attendono I soldi che aspettano Per vivere ancora un amore passato Un tempo giudioso Una giovane donna L'amore offrì il suo amore Un uomo sorrido Gli diede un sorriso Lo rei senti lice Poi Come ombra sbagli L'ignoto la forse Portandola via Ora è tornata Più bella di prima Vol correre a lui Di dargli il suo amore Stavolta per sempre Il tempo si riempa Il sogno torna E ridive il tempo Grazie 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 Grazie